buonissimi aspetta no vai indietro vai un po indietro che non posso aprire aspettate ok andiamo bravi andiamo bravi andiamo di là vai andiamo di là vieni Milo vai Sì. lascia sta carolina vieni carolina vieni da me cos'hai oggi Degas? cos'hai oggi? come mai sei così? e mi guardi e mi guardi mi aspetti Degas? bravo bravo grazie Degas grazie Degas grazie aspetta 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 ora si va giù di là ehi volete passare di lì? ok di qua va bene ok andiamo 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 piano però eh piano così ecco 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 ti canale rich ecco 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 Ehi! Cosa fate? Cosa fatevi? Aspetta, bravi! Aspetta! Dove vai, Degas? Anche te mi hai aspettato un po'. Mi snobbano! Vieni! No, tutti i tre qua. Allora... Mi snobbi! Anche te mi snobbi! E anche te mi snobbi! Eccoli! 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 Ciuccione! Scendiamo lì? Bravo no! Scendi! Ok! Ok! Ganz tol! Eccoli! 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 No, ma... Eccoli! Eccoli! Miri eh Speri Vai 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 Bravo Dica Grazie per aspettare Bravo Dica Bravo Noa Oh Brava I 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